Mi chiamo Valentina e credo nell'amore. Ho 10 anni, sono caruccia e mi piace tantissimo la ricchissima Candy Candy. A scuola ci vado tutta aggiustata. Poi, vabbè, magari qualche volta mi sporco il grembiule, ma perché da me le pizzette sono estremamente farcite. Però poi la pitella Gina mi dice sempre: ah bella, e non te preoccupa che poi se lava. E pizzette so farcite, tu devi solo stare attenta a mozzegà. Mi chiamo Valentina e credo nell'amore. Ho 16 anni e a una festa ho conosciuto uno che è un incrocio tra Simon Le Bon e l'impiegato che ha fatto il controsoffitto a casa mia. Io sono più alta di lui, però mi piace un sacco. Mi chiamo Valentina e credo nell'amore. Io e Giorgio ci siamo fidanzati. Mamma mia, quanto è bello! Vabbè, io so meglio di lui, Però mi piace il suo carattere introverso, il suo modo di fare. Mi piace. Mi piace. Mi chiamo Valentina e credo nell'amore. Giorgio mi ha chiesto di sposarlo, mi ha dimenticato dalla sedia. Da quando sono piccola che vedo quei bei film americani con quelle belle storie d'amore e mi emozionavo sempre. Io so così. Mi sento come Julia Roberts, col vestito bianco, il velo, le fidi con i nostri nomi, il viaggio di nozze. Amore, amore. Mi chiamo Valentina e credo nell'amore. Solo che, vabbè, la vita di coppia me l'aspettavo un po' meglio, insomma. Per carità, lui mi vuole bene. Però sta diventando sempre più geloso. Quando mi arriva un messaggio mi strappa il telefono dalle mani per vedere chi è. E per carità, se lo fa vuol dire che ci tiene. No? Mi chiamo Valentina e credo nell'amore. Solo che l'altra sera sono tornata a casa per le 9. Giorgio era incazzato nero. Non ci credeva che mi fossi trattenuta al lavoro. Pensava fosse stata con un altro. Infatti, appena ho aperto la porta, BAM! Mi ha tirato un ceffone dritto dritto in faccia. Mi ha fatto male. Però vabbè, è il suo carattere. E poi quella sera è stata anche un po' colpa mia. Però alla fine mi ha chiesto scusa e mi ha regalato un mazzo di rose e di fiori. Uno è questo. E mi ha promesso che non lo rifaceva più. Certo, però con quelle manoni ogni volta so dolori. Mi chiamo Valentina. E mio marito mi mette le mani addosso. Beh, sì, insomma, se mi trucco bene, un ceffone. Se mi vesto bene, un ceffone. Anche se lo faccio per lui. Ogni mattina spero che non si svegli nervoso, perché altrimenti so dolori. Infatti, dopo l'ennesima sceneggiata, mi ha preso a calcio e mi ha buttato per terra. E l'ultima cosa che ricordo è che aveva un coltello in mano. Il resto ve lo lascio immaginare. Mi chiamo Valentina e ho 25 anni e li avrò per sempre. Perché sono morta. Ma tranquilli, non sono sola. Ci sono tantissime ragazze che hanno fatto la mia stessa fine. Ma ora stiamo bene, perché mica ci trattano come ci trattavano laggiù. Mi chiamo Valentina e credo nell'amore. Ma l'amore vero, quello che non ti fa star male, quello che non ti uccide. È quello che io non potrò provare mai più. Forse ho sbagliato a sognare Candy Candy e Julia Roberts. Però
Non ho sbagliato quella sera ad andarmene via. Perché non è colpa mia. Non è colpa mia. Mi chiamo Valentina e credo.